Di Edoardo Sanguinetti L'alta barca L'alta barca dell'arca dell'occhio dell'unghia è un pastrocchio oltreportuale, digitale, immorale, genitale. C'è la bocca manesca, artiglieresca, c'è la gamba militaresca, mitragliesca, generalesca. E c'è intresca contadina, pesca fresca, la testa equina, che mi contesta, che mi mina, che mi mima. C'è la rima. Alta è l'ancora, ancora ancorata al fianco manco, per me bianco stoccafisso, crocifisso. Rotto è l'elmo del geometra di sotto, il pompelmo del pompiere bucaniere e il suo sedere. O tenebrante è la maniglia di gestante pompinante, la famiglia con fanfara appiglia e para, la conchiglia appara e piglia.